Non sarebbe stato possibile senza un Boy Scout come te, disposto a renderci di nuovo uniti. Che ne dici? Andiamo! Ecco chi metterà fine a tutto. Family. Sam! La grande opera è quasi completa. Ogni nodo è collegato. Presto, io fonderò i nodi e tutte le spiagge dell'umanità in un'unica spiaggia. E poi... verrà un'estinzione senza precedenti. Più devastante di qualsiasi altra. L'ultima. Questo è il mio scopo. Che diavolo ti ha fatto? Il Last Stranding. La mia ragione di vita. Il primo. Non è stato altro che un preludio. Sicuramente l'avrai capito! L'incubi. Quelli come noi. Lei è la causa di tutto. Gli incubi che ci tormentano. E le visioni di un futuro ineluttabile. Sembrano familiari. Buon battutissimo a Doomsday, Sam. Vaffanculo! Sam. Non lo capisci. Puoi affrettarlo o rallentarlo ma non fermare ciò che abbiamo iniziato. Anche se mi battessi non potresti salvarla. Perché tutto questo questo è ormai deciso. è ormai deciso. Pruva pretene più. Sì, sì, sì. E' ora di ricominciare. Ricominciamola a zoccare. Ricominciamola, Ricominciamola, E' ora Berlino. No! Non ti fai, non ti fai, non ti fai? Posso continuare? Non ti fai. Non ti fai, non ti fai. Non ti fai, non ti fai. Non ti fai, non ti fai. Sta bene. L'estinzione è sospesa per ora. Lasciala andare! E' tutto questo per un riemerso. Ma che spazio? Riprenderemo quando finirai di morire. Vi rivedremo alla spiaggia per il gran finale. Non ti fai, non ti fai. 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 Non ti fai. Non ti fai, non ti fai. Non ti fai, non ti fai. Non ti fai.